Eccoci ragazzi a un'altra recensione. Cosa andiamo a vedere oggi? Un altro gioco per Nintendo Switch, in questo caso appunto riprodotto sulla Nintendo Switch Lite. Che cos'è Crystal Crisis? Allora, innanzitutto andiamo a cercare di capire da chi è stato prodotto. È stato prodotto dalla Nicalis, non so se ve la ricorderete. È la stessa azienda, la stessa software house che ha prodotto Isaac, quel gioco dove c'è quel personaggino che va in giro per dei labirinti e tutto quanto per uscire praticamente dalla casa dove è stato racchiuso dalla sua madre cattiva, no? E quel personaggino piangione. Ehm, la Nicalis è solita fare tanti giochi dove appunto va a riprodurre quelli che sono i suoi classici. Un altro classico della Nicalis è ehm, come si chiama? Eh, adesso non mi viene il nome. Però è un classico e questa è una grave mancanza mia adesso perché ho un lapsus, però adesso vi faccio vedere quello, quello di questo personaggino qui, che non mi ricordo mai come si chiama. Ma ve lo scriverò di sicuro adesso qua sotto, che così almeno non andiamo a perderci i personaggini. Niente. Ehm, che cos'è? Allora, andremo a selezionare il nostro personaggio. Come vedete qua, per esempio, abbiamo Astro Boy, abbiamo Carly, sempre parte di quel videogioco, altri personaggi di invenzione delle sedie Nicalis e poi, come vedete, qua ci sono una serie di personaggi che non ho sbloccato ancora, tra cui appunto c'è Isaac. Ehm, Niente, andiamo a selezionare un nostro personaggino, Astro Boy in questo caso che mi piace di più. E perché vi volevo far vedere questo gioco? Perché questo gioco in sostanza non è altro che una copia di Puzzle Fighter. Super Puzzle Fighter, quello che era il gioco creato per arcade, poi riprodotto anche ehm, sulla PlayStation 1 e era una specie di puzzle. Qua vedete come c'è la nostra schermatina, ci fa la presentazione dei personaggi e noi dovremo andare praticamente a, vedete, selezionare i nostri cubetti dello stesso colore e quando abbiamo il nostro cristallino, questo cristallo va a distruggere tutti i cubi di quel colore che sono collegati. Quindi noi dobbiamo andare a collegare tutti quanti i colori di questi cubi per cercare di sconfiggere la persona. È una sorta di Puyo Puyo praticamente alla fine. Voglio farvi vedere una cosa particolare. Il Grid Perspective io l'ho tolto, però è molto particolare in questo gioco. Andiamo a ripristinarlo, che così lo vedete. E praticamente vedete abbiamo nostro schema, il nostro gioco in una sorta di 3D prospettivo. Non lo so se è una cosa buona o è un'aggiunta in più. È un'aggiunta in più. Vado ad aumentare un po' la luminosità che magari... No, come non detto. È una cosa in più, però io l'ho disattivato perché mi distrae dal gioco. Andiamo anche a sentire un po'. Le musichette sono abbastanza classiche di un puzzle game. La cosa particolare di questo gioco è che, come vedete, quando abbiamo questi cosi a numeri, significa che noi per sbloccarli dovremmo andare a fare dei turni. Ogni turno, ogni volta che noi appoggiamo un coso, vedete, scende
di grado. La cosa che vi dicevo particolare di questa versione è la barra, questa barra che sale, vedete? Questa barra praticamente quando noi andiamo a far scoppiare i nostri cubetti dello stesso colore aumenterà. Ora probabilmente non riuscirò a farvelo vedere perché non ho giocato in un modo intelligente. Adesso guardate, facciamo così. Ecco, questo per esempio andava a togliere tutto, andava a sbloccare tutti quanti. Questa barra ci permette praticamente, se noi andiamo a schiacciare il pulsante ZL o ZR, di fare una super mossa. Quello che mi sta facendo lui adesso, io ho schiacciato ZL, adesso gliela faccio io. Questa super mossa, a seconda del personaggio, mi va a cambiare quelle che sono le caratteristiche. Si ricarica e adesso io per esempio ho vinto, c'è il secondo round. Più volte la schiacciamo, in questo caso vedete è fatta da tre pezzi. Più volte la andiamo a schiacciare, più forte sarà la nostra super mossa, e a seconda che noi andiamo a premere il nostro ZR o ZL andrà a cambiare anche la nostra mossa, il nostro, quindi qualcosa in riferimento che andrà a fare qualcosa di negativo, quindi a svantaggiare il nostro nemico, o andrà ad aiutarci togliendoci per esempio tutti quanti quelli che erano i cubetti a conteggio. Andiamo a schiacciarlo 2 volte, per esempio sulla R, vediamo. Vedete? Io adesso l'ho e posso andare per esempio con questo personaggio, andare a cambiare il senso dei pezzi. E questa vedete è una cosa che ci aiuta. E poi c'è quell'altro invece che fa da disturbo al nemico. Una cosa che non c'era in Puzzle Fighter, che c'è qui, è la possibilità di passare dall'altra parte dello schermo. Vedete? Se noi facciamo così possiamo andare dall'altra parte dello schermo. Questo è utile quando ci ritroveremo magari bloccati di qua, ma dobbiamo portarlo subito dall'altra parte per evitare che quindi ci vada andiamo a perdere il nostro blocco e lo andiamo a mettere in una posizione sbagliata. Questa è la modalità arcade di questo gioco. Adesso vi faccio vedere, usciamo. Di questo gioco ci sono diversi tipi di modalità e diverse possibilità di personalizzazione. Cioè diciamo che Nicalis, quando ha fatto questo gioco, ha creato un qualcosa che potesse andare bene a tutti quanti. Allora, innanzitutto c'è lo Story Mode, e lo Story Mode è una versione arcade di una serie di livelli che va completata sconfiggendo i vari nemici per sbloccare gli altri personaggi. I personaggi non si sbloccano solamente nella versione nello story mode, ma anche nell'arcade mode ci sono diversi. Vedete adesso questo per esempio è l'ultimo livello e vi racconta in inglese anche la storia. Non è niente di differente alla fine dall'arcade mode, è solamente un riempitivo per cercare di sbloccare i vari personaggi esistenti nel gioco. Alla fine è solo questo. Andrà giocato almeno una volta. Ma le cose carine appunto sono il versus, dove potete giocare in due, l'online. Training alla fine è quello dove andremo a imparare il gioco, e gli extra. Gli extra appunto ci dà la possibilità di selezionare i nostri colori dei cubetti, e quindi avremo tutta questa bella selezione per decidere quali cubetti, quale differenza di cubetti vogliamo.
vedete ha una lista veramente molto molto ampia, e addirittura il menu, e quindi la variazione di colori del menu. Avete visto che io per esempio adesso ero con un menu verde, ma se vado a schiacciare questo ho il menu rosa, o così ce l'ho azzurro, e appunto tutta una serie di personalizzazioni dei nostri menu. La cosa carina di questo gioco sono gli achievement, cosa che appunto non è supportata da Nintendo, nel senso che non ci sono quelli della console, però per rimanere al passo praticamente della PlayStation o della Xbox, hanno deciso di introdurre comunque tutta una serie di trofei collezionabili da sbloccare nel momento in cui noi andremo a compiere delle determinate azioni nel gioco. Vedete? Questo per esempio non è stato mai fatto, questo sono 0 su 4, quindi praticamente non sono stati ancora. Una cosa che non ho capito, che magari appunto può essere, perché sono anche andato a cercare in internet, ma non ho avuto informazioni su questo, e può darsi che i vari achievement ci diano la possibilità di sbloccare dei personaggi, perché appunto vedete qua i collezionabili sono 2, 0 di 2, probabilmente c'è qualcosa che ti dà nel momento in cui andrai a sbloccarli 2 di 2, probabilmente qualcosa succederà. Poi c'è la galleria è carina perché ci sono tutti quanti i personaggi del gioco, tra cui appunto vedete Isaac, il nostro piangione, eccolo qua. Guardate. E appunto questi sono tutti quanti, anche questi li andremo a sbloccare man mano che andremo a giocare, andremo a sbloccare tutti quanti la nostra gallery dei personaggi, dove ci sono gli art anche, vedete. Carino. E il music player, che è una cosa in più, ma decisamente poco utile, nel senso non so che se se vi metterete ad utilizzare questo gioco per sentire le sue canzoni collegate a uno stereo, non penso. È una funzione che andava bene negli anni 90, adesso non ha molto senso. Però vedete, c'è anche la stanza di Isaac, io non l'ho ancora sbloccata e quindi non ho sbloccato lo scenario, probabilmente dovrò sconfiggerlo in qualche parte per sbloccarlo. Mi ci metterò, cercherò di capire, magari vi aggiornerò sotto questo video sui trucchi per cercare di sbloccare i vari personaggi. Niente, questo era appunto Crystal Crisis, un giochino carino, niente male. Calcolate che il suo prezzo è calato, perché inizialmente aveva un prezzo di 29 euro sullo store, adesso si trova a 19 euro sullo store della Nintendo Switch, ed è un prezzo già più ragionevole secondo me, anche perché comunque sia è un passatempo, non è un gioco non è un gioco con una vera storia, non è un qualcosa che ci vogliono ore per finirlo, è un gioco arcade. Come i giochi arcade sono veloci, veloci da fare, veloci da completare. Questo gioco qui è carino se vi portate la Switch in giro e vi fate una partita al volo. Niente di più. Ecco, e con questo è tutto e noi ci rivediamo alla prossima recensione. Se vi è piaciuto il video mettete mi piace e iscrivetevi al canale. Ciao a tutti!